forti di tutto, dell'inevitabile logoria dopo oltre 2 anni di dominio, delle distrazioni sul futuro di Paola Egonu al passo d'addio destinazione Istanbul, della ferocia con la quale le altre squadre le sfidano ogni volta sul campo per fare l'impresa. Le Pantere sono infinite. Si può spiegare solo così la rimonta incredibile che consente all'Imoco di alzare la terza Coppa Italia consecutiva davanti al capo dello Stato Mattarella, ospite d'onore alla finale di Roma. Sotto 2-7-0 contro una Novara fin lì perfetta sembrava ormai concreta la possibilità di ricevere un'altra sberla dopo la sconfitta nella finale del Mondiale per club e più di qualcuno deve aver pensato che il mito Imoco cominciasse a sgretolarsi. Niente di più sbagliato. Conegliano si era trovata sotto 2-7 contro Novara l'ultima volta nel 2019 nella finale di Champions, ma stavolta con le spalle al muro Egonu, Volus e le compagne reagiscono con la veemenza di chi non vuole abdicare. Terzo e quarto set strappati a 25-21 e 25-22 per arrivare al tie break giocato sull'onda dell'entusiasmo. Un'ultima frazione da cardiopalma con 2 match point annullati da Novara prima del punto decisivo che fa scoppiare la gioia. Perché le Pantere sono vive e hanno ancora tanta voglia di ruggire.